Al mio conosco al posto Mi stia a scudere al posto Stiamo facendo la speciale per la vestigia Sì, sì, sì Vediamo di portare un po' di città qua Invece di andare in città Invece di ineserci Prensare Siamo figli rossi, merruzzi e ammolo da rossa Buone le tricce, buone le tricce Buone le tricce Ascidia Carababolo! Si Buone le tricce Buone le tricce Buone le tricce Si starete Si starete Si starete Si starete No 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 Andate in Sicilia Non ci interessa Roba bella Magari Caminomo Magari Caminomo Ia Alili Ballarini Manciate pane Al tempo di crisi manciate pane Ia Alili Ia Alili Manciate pane Ia Alili Ia Alili Bani ıyoruz Andate Ia Alili Si si la salata mi vede molto fate vedere non lo permettevo non lo permettevo era con celato per vedere che fa? che fate? era con celato l'abbiamo sconcelato ahah ahah vatti quando devo mandare la salata la salata e dove va in alto questo? e aspettate ma glielo dico che questo signore con il vestito lui non lo sa o la salata la sera della domenica o del domenica bisogna vedere quanto tempo ci vuole ma come piano piano lo capirete da solo 52 volte lo dobbiamo fare ah si e una volta alla settimana ma che si starete? oh questo è bello eh viparello seppo viparello vuoi incinare più davvero sto salcomida salcomida contro le voci che sicuramente è bellissimo salcomida che piavoso ma sicuramente si deve fare il signore la cittadina si sembra ma sì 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 i Cosa consiglia oggi? Cosa consiglia oggi di acquistare? Tutto quello che io voglio Tutto mi scelgo Petti di sale E che non lo vuoi? E che non lo vuoi? Va bene E basta che ci vanno in sé 8-12 al tiro Ma che stai sentendo? Tenti l'acqua? Non ti sento, non ti sento Ma che stai sentendo? Stai sentendo? Ti sento? Stai sentendo? E' buon momento E' buon momento il baccalaro buono può mangiare un po' gambere, calamare, pesce spato, tutto pesce della vigilia, questi sono pesce spigolo, rata, pesce della vigilia io a suo tempo lo consumavo cuore! capolore! posso? si, si è vivo, è vivo caponi, belli caponi, prego! forza! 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 per le vincitore Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Buongiorno. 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 Grazie a tutti. Buongiorno. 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 Buongiorno.